La crepa dell'acqua. Quando nasciamo e ancora non sappiamo che cosa sia l'aria, sentiamo il corpo avvolgersi nella morsa della terra, come la punta di un germoglio che, spinto dalla forza di gravità, spacca il terreno per innalzarsi al mondo. E così apre gli occhi al cielo. Da acqua e buio a fango e luce. L'essere umano si declina dal suo accento nel vento che riverbera tra i monti il proprio senso di appartenenza. Le radici del lessico compongono il pensiero strutturante di un cammino e il linguaggio trova forza nella madre delle parole in ascolto. Accento sparso che si fa crepa nella luce, accento sparso come Marte attorno al Sole. Marte, morte e amore. Rendere fertile il sangue che all'urto si ramifica nelle zolle del terreno. La forma di un tetto obliquo diventa casa di ciò che rimane residuo, incrostato, permanente nel ritmo del suono in movimento. A ricordare la nascita della Pangea e la morte della suddivisione geografica, disegnata in linee rette che portano a sofferenze. Scorrere come sorgente lungo la foce di un affluente che accogliente rinfresca i piedi della libertà. La neve si allea di notte con la luna e colora di luce il terreno che intona coi lupi l'inno della bellezza. I monti creano conche a forma di mani, a ricevere la voce che si sedimenta e ramifica nel sottosuolo. L'acqua canta al passaggio perpetuo dell'aria che accarezza gli zigomi delle timide montagne. Nel riverbero del gelo si manifesta l'azione del movimento nel cosmo, che attraverso la danza delle zolle unisce la materia tangibile a quella sensibile. Il legno scalda i muscoli della pietra, che morbida si abbandona alla tenerezza materna degli alberi. È un grembo curioso quello degli esseri umani, che nella frenesia dei giorni si dimentica di avere mani. Mani pensanti, mani pesanti di storia, di voce e assenza. Al contatto con la sabbia, la pelle riconosce la vibrazione del sangue, che attraverso il battito caldo del sole unisce anima e corpo agli organi della terra. Rotonda come l'iride di un bambino, disegna la forma perfetta dell'ospitalità. Tondo il tavolo, rotonda la casa che ci ricorda la pancia rifugio da cui nasciamo. L'occhio circolare naviga nel liquido amniotico della conoscenza, che senza spigoli la informa della sua incessante verità. Nei mari risiede la memoria di chi crede nell'alleanza. Nei mari risiede la memoria di chi crede nell'alleanza, molecole di pianti, atomi di frustrazione, particelle di infinita dolcezza, vibrazione costante di preghiera. Mantenere traccia delle evoluzioni viventi per dare riposo ai corpi sospesi. L'acqua ha il dono di rendere il verbo essere e avere un'emozione singola. Nutre vene e spirito, annega mente e corpo. L'emozione dell'acqua
è ciò che realmente più dovrebbe avvicinarci alla sensazione di felicità, laddove avesse una forma. Nella condivisione di un elemento così sacrale, nella sua neutralità ed onestà, ci si perde nelle onde offese create dell'indifferenza. Ritmo, sospensione, creazione del respiro, nascita della morte, prolungamento dell'amore. Le mani ospitano l'acqua, a dare asilo al destino, ad abbracciare il vento. Mutamento crea movimento, movimento crea mutamento. La voce scheggiata disegna i cerchi nell'aria e incastra il verbo avere nei rami del verbo essere. Il genere umano non sempre risponde all'essere umani, a tendere le mani e ad essere quotidiani, a cantare frasi sacre di anziani. La violenza sembra più gentile quando si osserva dallo schermo di un'altra lingua. Un affanno, un sospiro, un respiro veloce e il battito cardiaco in sintonia con la crepa della pietra. Attendere. Attendere nella fretta di un momento inatteso, circoscritto, iscritto nel registro dell'oppressione, dell'occupazione, delle ingiustizie e delle insensibilità umane. Minuscoli frammenti di universo che agiscono curiosi, ma incoscienti della propria dimensione nello spazio. Nella fragilità di un corpo, la metamorfosi in aria si trasforma in canto. E l'altitudine diventa la vetta in cui soffoca l'essere reali, concreti. E realizzare di voler essere terra che torna alla sua terra. Possedere solo il gusto della consapevolezza di ciò che siamo. Le grida diventano una lingua nuova, comune solo agli immortali, a chi conosce la pace e non vuole servire la guerra. Leggere il suono della gola in discesa che gratta contro le pareti della roccia, mentre la forza di gravità incide sui muri l'eco della resistenza, come eccesso di tracotanza, che nel ciclo cosmico delle azioni piange, suona e danza. Essere principio attivo del pregiudizio contro la legge delle scadenze. Essere principio attivo del turbamento che crea brezza di disallineamento. Ideali, pensieri, ragione e sentimento corrono e rincorrono la freneticità della paura che punta a racchiudere in un unico senso il valore etico del che cosa sento. All'autunno riconosco l'umiltà delle sue foglie di coricarsi a terra per mostrarci la fragilità delle certezze. Coricarsi per caricarsi e riconoscersi in una linea orizzontale, simili agli altri, con gli stessi attributi, gli stessi starnuti, ripetuti, cresciuti, astuti e cocciuti. A volte seduti sembriamo un po' perduti, ma non è altro che la consapevolezza che il freddo ferma, solo per far sciogliere la stanchezza. Grazie.
Inizierò con due poesie, di cui di due. La prima è di Wole Soyinka, che è un poeta, uno scrittore sudafricano. La prossima poetessa si chiama Natalia Molebazzi, anche lei sudafricana, e chiuderò con una mia poesia. Viaggiatore, viaggiatrice, devi partire all'alba e strofinare i tuoi piedi sopra l'umido tartufo della terra. Lascia che l'aurora spenga le tue lampade e osserva i vaghi formicolii di vegetazione nella luce celeste. Piedi avvolto nel cotone a violare il primo lambrico. Sulla zuppa le ombre si allungano ora con vigore e la morte del crepuscolo si definisce triste prostrazione. Questo delicato ramoscello, delicate le specie sfuggenti, rilascianti gioie e apprensioni per un nudo giorno. Gravati relitti si ritraggono, si piegano alla foschia in anonima moltitudine, a svegliare i mercati silenziosi. Rapide, mute, processioni su grigie scorciatoie. Su questo copriletto si trovava d'improvviso, d'inverno alla morte, del solitario trombettiere dall'alba, cascate di bianchi fiocchi piumati, si rivelò un rito. Prima la propiziazione accelerò, torvamente ancora. Il piede destro per la gioia e il piede sinistro per l'orrore. E la madre pregava che il bambino possa tu mai camminare quando la strada attende affamata. Viaggiatore e viaggiatrice, devi proseguire all'alba. E prometto meraviglie dell'ora santa, presagi come l'agitato perverso del cielo, impalato dal gallo bianco come chi sfiderebbe le rose ali della progressione umana. Quale progressione umana? Uno spettro simile, fratello mio, spettro simile a chi? Ammutolito nel trasalito abbraccio della tua invenzione, questa smorfia dileggiata per questa contorsione serrata di inventare chi siamo. Ma quello che dici tu di me sono veramente io? Natalia Molebazzi. Parlo a spiriti, vivi e vegeti, che parlano al silenzio. Io parlo al clamore del silenzio e loro interrogano l'asprezza del silenzio. Parlo agli spiriti, che parlano al ritmo. Io ballo seguendo il ritmo, parlo alle ombre che danzano sui muri, i muri di luce, i muri di dolore, i muri di fede, i muri di pioggia che non arriva mai. Parlo agli spiriti che parlano a barricate e checkpoints, che inghiottiscono i nostri figli nel fiore della loro esistenza, e figlie che esplodono da episodi silenziosi di fede, di dolore,
e di pioggia che non arriva mai. Parlo agli spiriti, che parlano al silenzio, e le ali della donna cariche di desiderio, di volontà, di disperazione e di voglia di parlare. Parlo alla mente con la mente, non con degrado, ma con l'unità e l'intreccio delle dita nelle nostre dita e dei nostri piedi. Gli spiriti parlano con la tua visione, che è nitida. Quindi parla agli spiriti, suoni tra le mura dei nostri pensieri, non solo attraverso il movimento delle labbra, ma l'evoluzione dell'anima. E così tu crei la tua. Crei un sentiero da tracciare. Per questo che parlo agli spiriti, facendo risuonare i colori di ogni ombra che danza sulle mura dei miei pensieri. Parlo agli spiriti che non svaniscono mai. Parlo agli spiriti perché mi compongono. Clemenza, in arabo rahma. Ognuno ha figli che valgono, ognuno ha figli cui mancano. Urla di emozioni nei corridoi delle distrazioni. Il giudizio si fa fittizio, si legge nel timbro della voce un'apatia atroce, che scompone la corazza di chi ascolta, vive e non riesce più a capire il senso della pace. Sentire oltre, sentire il suono, sentire il ritmo dello stesso battito cardiaco. Riconoscersi simili. Riconoscersi umani e ricrearsi insieme nella cura dei giorni del domani. Vedere le possibili forme di come guardare di nuovo il mondo. Dare fiducia, dare speranza a chi nella ricreazione dei giorni ha costruito muri per la fatica degli urti. Essere come vento che ammorbidisce le pietre in forma di accoglimento. Thank you.